Questo gomitolo rosa leggiadro vola e sul cuor si posa. L'ho filato e rifilato, ed ecco che le mie storie decanto per farvi vivere la poesia e l'incanto. Buongiorno a tutti da Sira, la tessitrice di fiabe. Oggi vi voglio narrare una fiaba sulle mamme che i propri figli adorano e a loro amore sconfinato donano. Il suo titolo è La mammola. E fa parte del mio libro Al dondolar di luna. La fiaba è questa. C'era una volta una gigantesca mammola che viveva in mezzo ad un prato. Era di un verde brillante e di un viola splendente, paffuta e tanto generosa. Faceva parte della famiglia dei carciofi, ma era diversa. Infatti, aveva le foglie tondeggianti e morbide e non appuntite e spinose come gli altri. Il suo cuore era immenso e quando arrivavano forti tempeste, tutti i carciofini, impauriti, si rifugiavano proprio al centro delle sue foglie, nel suo grande cuore. Con le loro spine un po' la ferivano, ma a lei non importava, li voleva proteggere. Quando sentivano avvicinarsi i contadini, tutti i carciofini si precipitavano da mammola per non essere raccolti. Con le loro spine un po' la graffiavano, ma a lei non importava, li voleva nascondere da occhi indiscreti. Quando arrivava il forte vento, gelido, tutti i carciofini correvano nel cuore di mammola. Con le loro spine un po' la pungevano, ma a lei non importava, li voleva scaldare. Quando arrivava il caldo cocente del sole, i carciofini si rifugiavano da mammola. Con le loro spine un po' la ferivano, ma a lei non importava, voleva donargli frescura. Il tempo trascorse e i carciofini crebbero talmente tanto che non poterono più rifugiarsi dentro al cuore di mammola, iniziando la loro vita e affrontando le tempeste, i predatori, il vento e il sole cocente. Mammola, però, se i carciofi cercavano il suo aiuto, allungava più che poteva le sue grandi foglie e li abbracciava avvolgendoli nella sua morbidezza. Loro, con le spine affilate, la ferivano, ma a lei non importava. Amava troppo i suoi figli. Quando i carciofi, dopo lungo tempo, si accorsero di ferirla senza volerlo, decisero di limarsi le loro foglie così taglienti, fino a farle diventare tonde tonde. Così nacque la famiglia dei carciofi, dal nome Mammole, perché ebbe origine dall'immenso cuore di un grande e tenerissimo carciofo. La mammola, una grande mamma. Ricordate, non smettete mai di toccare la luna. Con lei si può magicamente dondolare e assaporare la bellezza in tutta la sua pienezza. Ciao a tutti da Sira e alla prossima fiaba!